Si fa comandare Harley Quinn ha picchiato il suo fidanzato Joker e l'ha fatto Non lo ama più Freccia Verde e Black Canary si sono ripresi Ma purtroppo i criminali scappano via con le loro barche a motore Ma Freccia Verde lancia le sue frecce esplosive e le fa saltare tutte in aria Il nostro trio riesce a farcela Oh no, chi è questo mostro che sta sbucando fuori dall'acqua? E' una cosa di palude, Swamp Thing Però Gabriotta non lo conosce Come sta palude è protetta? Pensavo fossi morto Proteggo il vero Lo spirito vegetale nella terra Finché esiste io non posso morire Tu non puoi morire, Swamp Thing Swamp Thing aspetta, non devi prendertela con noi Noi siamo i buoni Perché proteggi invece? Mi importa un poco Se la palude brucia Vi saluto, mettete un mi piace e iscrivetevi al canale Immediatamente Ricordatevi che Gabriotta non ha mai visto una cosa di palude Che è Swamp Thing Che è sembrane Grazie a tutti.